Ecco il nostro poncio blusa terminato e vaporizzato. Perché l'ho chiamato così? Perché ha le sembianze di un poncio, in effetti poi aggiungendo la manica è venuta una blusa. È una lavorazione molto semplice, come vi spiegherò nel video. Si parte da un semplice anello magico. Si lavora sino a raggiungere la lunghezza delle spalle in giri di andata e di ritorno e poi si prende la lavorazione in tondo. Uh, Come potete vedere, il davanti è leggermente più corto del dietro, ha questa manica un po' a campana, quindi è molto comodo da indossare. Può essere indossato anche su un semplice tubino in modo da renderlo un po' più particolare o con un pantalone, una canotta. Quindi è un capo abbastanza versatile. Spero che vi piaccia e andiamo a vedere come si lavora. Ben ritrovati, per questo nuovo progetto io ho utilizzato un filato della DMC, il 100% Baby Cotton, veramente un filato molto bello, anche un po' doppio, quindi per questo periodo può andare bene. Voi potete realizzare il lavoro con qualsiasi filato vogliate, sia in lana che di cotone, l'importante è che si lavori con l'uncinetto del numero 4, spero che si veda. Il baby cotton, vi parlo di questo filato che io ho utilizzato, è un 100% cotone, 50 grammi sono 106 metri. Questa blusa poncio può essere realizzata in tutte le taglie perché partiamo da un semplice anello magico. Quindi poi lavoreremo in giri di andata e di ritorno sino a raggiungere l'altezza delle spalle. La taglia che io ho lavorato è una 50-52. Adesso andiamo a vedere però come procedere. Come vi dicevo, si parte da un anello magico, quindi lo facciamo e al suo interno lavoriamo 5 maglie basse, quindi inseriamo l'uncinetto, la prima maglia bassa, lavoro la seconda, la terza, la quarta e la quinta. Quindi nell'anello magico ho lavorato 5 maglie basse, adesso tiro il filo, lavoro una catenella e volto il lavoro. Adesso vado a lavorarmi una, due, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, filo sull'uncinetto, nella stessa maglia di base vado a lavorarmi altre 2 maglie alte, quindi una e 2. Ci siamo lavorate 3 maglie alte, una catenella di separazione, filo sull'uncinetto, salto una maglia bassa, vado sulla successiva e mi lavoro 5 maglie alte. Una, due, tre, quattro e 5. Lavorate le 5 maglie alte, lavoro una catenella, salto una maglia bassa, vado sopra l'ultima maglia bassa e mi lavoro 3 maglie alte, quindi una,
2 e 3. Adesso stringo bene l'anello magico in questo modo, lavoro una catenella, volto il lavoro, lavoro 3 catenelle, 1 2 3, che sono la nostra prima maglia alta, altre 2 maglie alte nella stessa maglia di base, poi lavoro, quindi ci troviamo sopra la prima maglia alta del giro precedente le 3 maglie alte, una catenella, filo sull'uncinetto, vado, salto una maglia alta, vado sull'ultima maglia alta del gruppo di 3 e mi lavoro una maglia alta, una catenella, vado sopra la prima maglia alta del gruppo di 5 e mi vado a lavorare una maglia alta, una catenella, salto una maglia alta, vado sopra la terza del gruppo di 5 e mi lavoro 5 maglie alte, una, 2, 3, 4 e 5, una catenella, salto una maglia alta, vado sulla successiva e mi lavoro una maglia alta, una catenella, vado sopra la maglia alta successiva e lavoro una maglia alta, una catenella, vado sopra l'ultima maglia alta e mi lavoro 3 maglie alte, una, 2 e 3, una catenella, volto il lavoro e riprendo la lavorazione, ovvero sopra la prima maglia alta vado a lavorarmi 3 maglie alte, salto una maglia alta, sulla maglia alta successiva una maglia alta, sulla maglia alta singola un'altra maglia alta, lo stesso sulla seguente, vado a lavorarmi una maglia alta separata da una catenella sulla prima maglia alta del gruppo di 5, salto una maglia alta, sopra la terza maglia alta mi lavoro 5 maglie alte, salto alla successiva, lavoro la seguente e lavorerò così in giri di andata e di ritorno sino a raggiungere l'altezza, vi faccio vedere, delle mie spalle. Però per spalla io non intendo proprio la fine della spalla, ma bensì qui, perché una volta raggiunta questa larghezza, così dobbiamo raggiungere questa larghezza, quindi più o meno qui, ci rivediamo perché iniziamo a fare la parte che dovrà scendere poi realmente sulla spalla, quindi lavorate in giri di andata e di ritorno sino a raggiungere quella lunghezza. Io ho lavorato la lunghezza delle spalle che mi serviva, quindi la mia lunghezza è qui di 32 centimetri, 32 centimetri. Adesso vi faccio vedere meglio, anche perché questa maglietta io la realizzerò in una taglia 48-50, ma voi la potete realizzare in qualsiasi taglia. Quindi, come vi dicevo, io ho lavorato sino a raggiungere 32 centimetri e come giri ho lavorato 11 giri.
Adesso andiamo a vedere come procedere per creare la parte che poi inizierà a scendere e ci formerà la punta sul davanti. Allora, lavoro una catenella, volto il lavoro, vado a lavorarmi 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, quindi 1, 2 e 3, filo sull'uncinetto, vado nella terza maglia, nella seconda, scusatemi, maglia alte, mi lavoro le 5 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Una catenella, vado sopra la successiva maglia alta e la lavoro. Una catenella, vado sopra la successiva maglia alta, lavoro e procedo con la lavorazione sino a raggiungere il centro delle 5 maglie alte, dove lavoreremo sempre le 5 maglie alte, quindi una maglia alta, salto una maglia, 5 maglie alte, così sino a raggiungere la fine del nostro giro. Ho raggiunto la fine del giro, vi faccio vedere come abbiamo lavorato l'inizio, quindi lavoro una catenella, una maglia alta sopra la maglia alta successiva, una catenella, vado sopra la seconda maglia alta e mi lavoro 5 maglie alte, quindi una, 2, 3, 4 e 5. Una catenella, una maglia alta sopra l'ultima maglia alta, poi lavoro una catenella e volto il lavoro, lavoro 3 catenelle, 1, 2, 3 che sono la nostra prima maglia alta, filo sull'uncinetto, nella stessa maglia di base vado a lavorarmi altre 2 maglie alte, una e 2, una catenella, filo sull'uncinetto, vado sopra la prima maglia alta del gruppo di 5 e mi lavoro la maglia alta, una catenella, salto una maglia, vado sulla terza e mi lavoro le 5 maglie alte, una, 2, 3, 4 e 5. Una catenella, filo sull'uncinetto, salto una maglia alta, vado sulla successiva e la lavoro. Adesso continuo così sino alla fine del giro e per i giri successivi. Procedo sempre allo stesso modo anche qui. Come potete vedere, già soltanto con questi 2 giri è iniziato a formarsi l'angolo che poi scenderà sul davanti. Ricordatevi sempre che sulla prima maglia alta lavoreremo le 3 maglie alte, sul gruppo di 5 maglie alte la prima e l'ultima vanno lavorate singolarmente, sulla terza si lavorano le 5 maglie alte. Così vale per la parte centrale e la parte terminale e dovete lavorare così sino a raggiungere che si scende sulla spalla e si inizia ad arrivare sul davanti. Quindi noi stiamo lavorando questa parte qui. Quindi lavoreremo
3-4 giri e ci rivediamo tra poco. Io ho terminato di lavorare i giri che mi servivano per scendere sulla spalla, quindi ho lavorato 6 giri. Ho lavorato 6 giri perché da quando abbiamo iniziato l'aumento, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adesso cosa facciamo? Lavoriamo 50 catenelle, quindi 1, 2, 3, 50 catenelle e li andremo ad attaccare sopra la prima maglia alta che ci troviamo al lato opposto. Lavorate le 50 catenelle, come vi dicevo, le andiamo ad unire con una maglia bassissima sopra la prima maglia bassa del lato opposto, in questo modo. Lavoro una catenella e volto il lavoro, perché adesso dobbiamo lavorare anche sul davanti, quindi vi metterete il lavoro in questo modo per non confondervi. Quindi andiamo a lavorare sopra la prima maglia alta, una catenella di separazione, vado a saltare una catenella, vado nella successiva e mi lavoro una maglia alta, una catenella, salto una catenella di base, vado nella successiva e mi lavoro una maglia alta. Continuo a lavorare una maglia alta e una catenella sino al centro della catenella di 50 punti, in modo da creare poi la punta sul davanti. Quindi continuiamo a lavorare. Approssimativamente io mi trovo con 12 maglie alte separate da una catenella sino prima di raggiungere il nostro centro. Quindi adesso con voi controllo se i miei conti sono esatti, perché errare è umano. Quindi visto che lavoro con voi è normalissimo che io possa sbagliare. Allora, sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quindi ho lavorato 12 maglie alte separate da una catenella e saltando una catenella di base. Poi lavoro una catenella, salto una catenella di base, nella successiva mi vado a lavorare le 5 maglie alte. Quindi una, 2, 3, 4 e 5. Una catenella di separazione, salto una maglia di base, vado nella successiva e mi vado a lavorare la maglia alta, così sino a raggiungere l'altra estremità. Ho terminato di lavorare le maglie, rettifico, me ne trovo 13. Quindi dalla prima maglia alta al gruppo di 5 maglie alte mi trovo 13 maglie alte separate da una catenella. La stessa cosa mi trovo al lato opposto, quindi poi lavoro una catenella e vado a lavorarmi
una maglia alta sopra la prima maglia alta del giro. In questo modo poi lavoro una catenella, lavoro una maglia alta sopra la terza maglia alta, poi lavoro tutte le maglie così come si presentano, ricordandovi di lavorare al centro del gruppo di 5 maglie alte, le 5 maglie alte, quindi sopra la terza maglia alta lavoriamo tutto il giro così come si presenta. Termino il giro chiudendo con una maglia bassissima sopra la prima maglia alta del giro, in questo modo. Poi lavoro una, due, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, una catenella di separazione, vado sopra la maglia alta successiva e la lavoro e proseguo così, rispettando tutte le maglie così come me le trovo, facendo gli aumenti qui sul davanti e sul dietro, sulle maniche, sino a raggiungere questa altezza qui, l'altezza del soprasino. Quindi devo lavorare tutti i giri sino a raggiungere questa altezza qui, l'altezza del soprasino. Ci vediamo tra poco. Io ho raggiunto la misura del sottobraccio, cosa che prima non vi ho spiegato. Non intendevo la punta del davanti come misura sottobraccio, ma bensì la parte laterale. Quando questa parte qui arriva all'altezza del vostro sottobraccio, vi potete fermare. Adesso vediamo come procedere con il resto della lavorazione. Adesso come procediamo nella lavorazione? Con una maglia bassissima vado al centro del primo arco di una catenella, mi lavoro una catenella che sarà la nostra prima maglia bassa, poi lavoro una, 2, 3, 4, 5 catenelle, salto un arco e vado nel successivo. 5 catenelle, salto un arco e vado nel successivo, e così continuiamo per tutto il giro. Quando raggiungiamo qui una delle punte dove abbiamo le 5 maglie alte e ci troveremo a lavorare la maglia bassa qui, quindi lavorerò la maglia bassa, le 5 catenelle, vado a lavorarmi una maglia bassa sopra la terza maglia alta saltando le prime 2, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto le ultime 2 maglie alte, vado nell'arco successivo e mi lavoro la maglia bassa, 5 catenelle e proseguo così per tutto il giro, cercando se possibile di far combaciare tutti gli angoli in questo modo, in modo da uniformare la lavorazione. Ho terminato il mio giro di tutte maglie basse con archi di 5 catenelle. Adesso per chiudere il giro cosa faccio? Lavoro 2 catenelle, 1 e 2, doppio filo sull'uncinetto, vado ad inserirlo nella prima maglia bassa, mi estraggo il filo, chiudo una volta, chiudo 2 volte e chiudo 3 volte e mi ritrovo al centro dell'arco senza dover fare camminare sopra alle catenelle che mi crea quel cordoncino. Quindi in questo modo possiamo chiudere e viene come un arco normale. Adesso andiamo a lavorare un punto che è un multiplo di 6, quindi il punto che adesso andremo a lavorare
sarà un multiplo di 6. Quindi mi trovo già nell'arco e vado a lavorarmi. Mi trovo già nell'arco, quindi mi lavoro una catenella che sarà la nostra maglia bassa. Quindi una catenella che sarà la nostra maglia bassa, poi lavoro una, due, 3 catenelle, filo sull'uncinetto, vado nell'arco accanto e mi lavoro 2 maglie alte, una e 2, 3 catenelle, 1, 2, 3, vado nell'arco accanto e mi lavoro la maglia bassa, 3 catenelle, vado nell'arco successivo e lavoro le 2 maglie alte. Adesso continuiamo così per tutto il giro. Nel caso vi dovesse tirare un poco le catenelle, aggiungete una catenella in più, perché dipende anche dal filato che si usa e dalla mano che uno ha nel lavorare, se è più morbida o un po' più stretta. Quindi aggiungere una catenella in più, non vi preoccupate che non vi cambia il lavoro, basta che venga morbido. Quindi se aggiungete una catenella in più non vi cambia il risultato. E ci vediamo alla fine del nostro giro. Ho terminato il giro, dovrei chiudere con le catenelle chiuse sopra la prima maglia bassa. Invece cosa faccio? Lavoro una catenella, doppio filo sull'uncinetto, inserisco nella prima maglia bassa, mi estraggo il filo, lavoro una, due, 3 e mi ritrovo al centro dell'arco. Adesso lavoro una catenella, poi 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, salto la maglia bassa, vado nell'arco successivo e mi lavoro la maglia bassa. Poi 1, 2, 3 catenelle, salto le 2 maglie alte, vado nell'arco successivo e mi lavoro la maglia bassa. In questo caso, il ragionamento che vi facevo prima, noto che 3 catenelle sono poche, quindi ne aggiungo 4. Quindi aggiungo una catenella, salto le 2 maglie alte, vado nell'arco successivo e mi lavoro la maglia bassa. Nuovamente 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, vado nel successivo arco e mi lavoro una maglia bassa, 1, 2, 3, 4 catenelle, salto le 2 maglie alte, vado nell'arco successivo e mi lavoro la maglia bassa e procedo così per tutto il giro. Ho terminato il giro, chiudo come ho fatto nei giri precedenti. Do una catenella, doppio filo sull'uncinetto, entro nella prima maglia bassa del giro, estraggo il filo, chiudo una volta, 2 volte, 3 volte e mi trovo al centro dell'arco. Lavoro una catenella che sarà una maglia bassa, filo sull'uncinetto, vado nell'arco accanto e mi lavoro 7 maglie alte. Quindi una, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vado nell'arco accanto e mi lavoro una maglia bassa. Nuovamente filo sull'uncinetto, vado nell'arco accanto e mi lavoro 7 maglie alte e così procedo per tutto il giro. In un arco lavoriamo 7 maglie alte, nell'arco successivo lavoriamo una maglia bassa, così per tutto il giro.
Termino il giro con una maglia bassissima sopra la prima maglia bassa che abbiamo realizzato. Adesso con delle maglie bassissime devo camminare ed arrivare sopra la quarta maglia alta, in questo modo, con punti molto lenti in modo che non tira il lavoro. Arriviamo sopra la nostra quarta maglia alta qui, quindi lavoro una maglia bassa, poi 1 2 3 4 5 6 7 catenelle, salto le 3 maglie alte, la maglia bassa, le prime 3 maglie alte, vado sempre sopra la quarta maglia alta dell'arco successivo e lavoro una maglia bassa e lavoro in questo modo per tutto il giro. 7 catenelle, maglia bassa sopra la quarta maglia alta. Vi ricordo sempre che se il lavoro vi dovesse un po' tirare, aggiungete una catenella. Termino il giro con una maglia bassissima sopra la prima maglia bassa dell'inizio del giro. Adesso lavoro 1 2 3 4 catenelle che sono la nostra prima maglia alta doppia, doppio filo sull'uncinetto nella stessa maglia di base, mi lavoro nuovamente una maglia alta doppia e vado a chiuderla con la prima. Lavoro 4 catenelle, 1 2 3 4, doppio filo sull'uncinetto nella stessa maglia di base, mi lavoro nuovamente 2 maglie alte doppie lavorate e poi chiuse insieme, quindi la prima e non la chiudo, lavoro la seconda sempre nella stessa maglia di base e chiudo le maglie insieme. Doppio filo sull'uncinetto, vado sopra la quarta catenella delle 7 e mi lavoro nuovamente un gruppo di maglie alte doppie chiuse insieme, quindi nella stessa catenella, quindi nella quarta catenella mi lavoro una prima maglia alta doppia e non la chiudo, lavoro la seconda maglia alta doppia, non la chiudo, chiudo le maglie insieme, 4 catenelle, 1 2 3 4, doppio filo sull'uncinetto nella stessa catenella di base, mi lavoro nuovamente una maglia alta doppia e non la chiudo, una seconda maglia alta doppia, chiudo le maglie insieme, doppio filo sull'uncinetto, vado sopra la maglia bassa seguente e lavoro nuovamente i gruppi di maglie alte doppie, quindi lavoro la prima e non la chiudo, lavoro la seconda, chiudo le maglie insieme, 4 catenelle di separazione, 1 2 3 4, doppio filo sull'uncinetto nella stessa maglia di base, lavoro la prima maglia alta doppia e non la chiudo, lavoro la seconda maglia alta doppia, non la chiudo e chiudo le maglie insieme, poi vado nuovamente sopra la quarta catenella del gruppo di 7 e ripeto, e lavoriamo in questo modo per tutto il giro. Termino il giro chiudendo con una maglia bassissima sopra il primo gruppo di 2 maglie alte doppie chiuse insieme. Tiro il filo e mi vado a controllare se ho raggiunto con i nostri centimetri il sottobraccio. Mi sistemo bene il lavoro, questa è la linea della spalla,
la piego bene, mi posiziono il lavoro per vedere se ho raggiunto i miei centimetri. Nel mio caso io devo raggiungere per il sottobraccio 20 centimetri, quindi spalla, sottobraccio, a me sono centimetri 20. Quindi prendo il metro e mi vado a controllare se ho raggiunto i miei 20 centimetri. Prendo l'altezza della spalla, nel caso ve lo misurate, e vado a controllare ed ho raggiunto i 20 centimetri. Adesso cosa faccio per posizionare il marcapunti? Prendo il lavoro, vado a riposizionarlo bene se nel caso mi sia sfuggito, in questo modo. Allora, questa è la punta del lavoro, considerato la linea della spalla. Mi trovo un primo arco qui, quindi lo piego e faccio combaciare le successive maglie, quindi mi vado a calcolare 11 archi partendo da questo qui centrale, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. All'11° arco mi vado a mettere il marcapunti. Voi naturalmente potete indossarlo una volta posizionati i marcapunti per vedere se vi va comodo come chiusura per il sottobraccio. La stessa operazione, quindi lo stesso conteggio, lo fate al lato opposto. Ho posizionato entrambi i marcapunti, adesso procedo con il lavorare sempre in tondo solo per il busto, quindi parto con una catenella che sarà la nostra prima maglia bassa, lavoro 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto l'arco di 4 catenelle, vado sull'unione dei gruppi di 2 maglie alte doppie qui e mi lavoro una maglia bassa, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, salto l'arco di 4 catenelle, vado sull'unione successiva delle maglie alte doppie e procedo così sino a raggiungere il primo marcapunti. Ho quasi raggiunto il primo marcapunti, lavoro 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, vado sul gruppo precedente, l'arco dove abbiamo messo il marcapunti, come potete vedere, poi lavoro 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, qui abbiamo il marcapunti con l'arco, vado qui nel successivo gruppo dopo l'arco con il marcapunti e mi vado a lavorare la maglia bassa in questo modo e procedo così per tutto il giro. Chiudo il giro lavorando 2 catenelle, 1, 2, doppio filo sull'uncinetto, vado a chiudere nella prima maglia bassa e mi lavoro una maglia alta doppia in trasversale, quindi 1, 2 e 3 e mi trovo al centro dell'arco. Adesso cosa faccio? Doppio filo sull'uncinetto, vado a pizzicare la terza catenella dell'arco, diciamo, che abbiamo chiuso con il marcapunti, inserisco l'uncinetto nella terza catenella, vado nell'arco opposto sempre nella terza catenella, inserisco l'uncinetto in questo modo,
mi estraggo il filo attraverso le 2 catenelle e mi vado a lavorare una maglia alta doppia, 1, 2, 3. Nuovamente doppio filo sull'uncinetto, ripeto l'operazione, quindi inserisco nella terza catenella del primo arco dove abbiamo il marcapunti, nel secondo arco dove abbiamo il marcapunti, mi estraggo il filo, mi lavoro la seconda maglia alta doppia, chiudo le maglie insieme, lavoro 4 catenelle, 1, 2, 3, 4, doppio filo sull'uncinetto. Adesso vado alla base, sempre dove ho lavorato le precedenti 2 maglie alte doppie, quindi inserisco l'uncinetto, mi estraggo il filo, mi lavoro una prima maglia alta doppia e non la chiudo, doppio filo sull'uncinetto, mi vado a lavorare una seconda maglia alta doppia, chiudo le maglie insieme, doppio filo sull'uncinetto, vado a pizzicare, quindi a prendere la catenella dell'arco sottostante e mi lavoro una maglia alta doppia, lavoro una seconda maglia alta doppia, quindi vado sempre nella catenella dell'arco sottostante, chiudo le 2 maglie alte doppie insieme, 4 catenelle di separazione, 1, 2, 3, 4, doppio filo sull'uncinetto, ripeto, vado sempre nella stessa maglia di base, mi lavoro 2 maglie alte doppie lavorate e non chiuse e poi chiuse insieme, in questo modo, doppio filo sull'uncinetto, vado nel successivo arco, ma vado a prendere la catenella centrale dell'arco sottostante e mi lavoro la maglia alta doppia, la lavoro e non la chiudo, lavoro la seconda, poi chiudo le maglie insieme, le 4 catenelle di separazione e ripeto il gruppo di 2 maglie alte doppie lavorate e poi chiuse insieme, sempre nella stessa maglia di base, pizzicando l'arco sottostante, in questo modo, e ripetiamo così per tutto il giro. Vi faccio vedere nuovamente l'inizio del giro, che dobbiamo prendere dove abbiamo il marcapunti la terza catenella centrale di un arco e dell'arco accanto per poter unire i 2 archi dove abbiamo il marcapunti. Quindi, riprendendo il lato opposto, devo andare a prendere, per lavorare la maglia alta doppia, anche la terza catenella dell'arco di destra e dell'arco sinistra, quindi sovrapponendo le catenelle in questo modo, in modo che verrà ben chiuso il sottobraccio. Ho raggiunto l'altro marcapunti, vi faccio vedere di nuovo il passaggio. Doppio filo sull'uncinetto, vado a prendere la terza catenella di un arco, inserisco l'uncinetto nell'altro arco, estraggo il filo e lavoro la doppia maglia alta senza chiuderla, doppio filo sull'uncinetto, ripeto, entro in una catenella di un arco, vado in quello accanto, estraggo il filo, lavoro la seconda maglia alta doppia, poi chiudo le maglie insieme, 4 catenelle, 1, 2, 3, 4 e ripeto, inserendo sempre prima
in una catenella, poi nella successiva catenella dell'altro arco, estraggo il filo, lavoro la prima maglia alta doppia e non la chiudo, poi lavoro la seconda maglia alta doppia, chiudo le maglie alte doppie e poi continuo nella lavorazione. In questo modo abbiamo chiuso bene gli archi che si trovano segnati dal nostro marcapunti. Termino il giro chiudendo con una maglia bassissima sopra la prima chiusura del primo gruppo di 2 maglie alte doppie. Poi lavoro una catenella che sarà la nostra prima maglia bassa, 1 2 3 4 5 catenelle, salto il primo arco di 4 catenelle, vado sull'unione dei successivi gruppi di 2 maglie alte doppie e mi lavoro la maglia bassa, salto naturalmente 1 2 3 4 5 il successivo arco di 4 catenelle, vado sulla successiva chiusura e procedo così per tutto il giro, ed il giro successivo lavoro i gruppi di 2 maglie alte doppie lavorate e poi chiuse insieme, separate da 4 catenelle, e quindi ripeto questi 2 giri sino a raggiungere la lunghezza che più desiderate. Ho raggiunto la mia lunghezza, adesso vado a creare una sorta di bordino. Vi consiglio di terminare con il giro dove lavoriamo la maglia bassa, le 5 catenelle con la maglia bassa. Adesso vado a lavorare 1 2 3 4 catenelle che sono la nostra prima maglia alta doppia, vado a lavorare successivamente altre 2 maglie alte doppie e poi chiudo insieme, quindi lavoro la seconda sempre nella stessa maglia di base, doppio filo sull'uncinetto, lavoro la terza maglia alta doppia, poi chiudo le maglie insieme, vado a chiudere con una maglia bassissima sopra la maglia bassa successiva. Per questo vi consigliavo di terminare la lunghezza con il giro di maglia bassa, 5 catenelle maglia bassa, quindi vado sopra la maglia bassa successiva, mi lavoro una maglia bassissima e ripeto 1 2 3 catenelle, 4 che sono la nostra prima maglia alta doppia, lavoro le 2 successive, quindi lavoro la seconda, lavoro la terza, chiudo le maglie insieme, vado sopra la maglia bassa successiva e lavoro la maglia bassissima. In questo modo procedo per tutta la circonferenza e in più vado a creare la stessa bordura allo scollo. Quindi mi vado a creare la stessa bordura allo scollo mantenendo naturalmente la punta sul davanti. Allo stesso modo lavoriamo le maniche, quindi applichiamo il filo qui, lavoriamo la maglia bassa, le 5 catenelle, la maglia bassa e ripetiamo sempre i 2 giri della nostra lavorazione sino a raggiungere, anche per quanto riguarda la manica, la lunghezza che più vi piace, e alla fine lavoriamo sempre la stessa bordura. Quindi vi faccio vedere la manica che io ho già lavorato, eccola, in questo modo. Io ho preferito una manica un po' a 3/4, ecco come si presenta. Ho lavorato sempre entrambi i 2 giri e alla fine ho terminato con la bordura che vi ho fatto vedere in precedenza. Nascondiamo tutti i fili, diamo una bella vaporizzata e vediamo il risultato finale.